Diamo il bentornato a Cittadella alla Radio e Cittadella TV all'assessora comunale all'ambiente Fulvia Gravame, buongiorno. Buongiorno a te e buongiorno a tutti i telespettatori. Allora, assessora, un progetto di rigassificatore GNL da 12 miliardi di metri cubi l'anno nell'area portuale della città di Taranto è il titolo del progetto che insomma è partito al Ministero per una valutazione di impatto ambientale. Ci aiuti a capire un attimo di che stiamo parlando, se diciamo a voi sono arrivate notizie maggiori? Noi abbiamo avuto la notifica lunedì, quindi ancora non c'è stato il tempo di entrare nel merito più di tanto. Sì, abbiamo ricevuto questa richiesta di VIA per un impianto di rigassificatore a terra nell'area portuale, e dovremo esaminare i 160 documenti che hanno inviato per poter dare chiaramente il parere nell'ambito della conferenza di servizi. Assessore, non sappiamo nemmeno se è un'opera che serve tecnicamente alla futura Ilva. Infatti in questo momento non sappiamo granché. Certo, è possibile che sia pensata, che il progetto sia stato presentato proprio in vista dell'Ilva. In realtà poi sarebbe sovradimensionato rispetto al fabbisogno di cui si era parlato in passato a proposito dell'impianto siderurgico, che era di 3 milioni appunto. Siamo 12, quindi sarebbe sovradimensionato. Io ho dato un'occhiata a quella che loro chiamano scheda sintetica, che insomma sono 87 pagine comode che mi sono letto, così, e c'è un passaggio in cui loro sostengono sostanzialmente, dicono: la non realizzazione del progetto comporta la perdita dell'opportunità di realizzare un impianto che, come precedentemente descritto, si inserisce nel processo di decarbonizzazione dell'ex Ilva con una fornitura di gas naturale da 3,5 miliardi di metri cubi all'anno, in linea col programma di Acciaierie d'Italia. Ora, mi pare di capire che morta l'ipotesi della nave rigassificatrice, questa GNL si stia inserendo per provare, a far entrare il gas in maniera diversa, ma magari posso sbagliarmi. No, questa è l'impressione che si ricava leggendo i documenti, a una prima lettura. Rimane il fatto che la decarbonizzazione con una fonte fossile è una contraddizione in termini. Vedremo poi di capire meglio di che si tratta. Al momento avete già l'ennesimo impianto strategico imposto a Taranto, però appunto dobbiamo prima di tutto entrare nel merito. Non avete fatto una chiacchierata per darvi una linea comune, una posizione in questo momento, assessore? Perché mi ricordo rispetto alla nave era no, la nave giustamente non se ne parla, tra virgolette. Sulla possibilità a terra siete aperti per il momento a tutto? Direi di no. Okay. Allora, cominciamo con definire il processo di rigassificazione. I rigassificatori sono definiti dalla legge come impianti soggetti alla direttiva Seveso per rischio di incidente rilevante, quindi sarebbe il terzo impianto del genere a Taranto, no? Perché c'è l'Ilva e c'è l'ENI. Per cui la richiesta di VIA che hanno presentato va esaminata con grande attenzione e non penso che si possa considerare un impianto di poco livello, di poca importanza, quindi io ritengo che come abbiamo scritto nel programma elettorale vada affrontato seriamente il tema della rigassificazione nel porto di Taranto. E allora, assessore, attenderemo naturalmente di leggere anche i vostri pareri. Per il momento grazie per essere stata con noi, per aver risposto alle nostre domande. Buona giornata e buon lavoro. Grazie, arrivederci.